Con il trasloco delle linee vaccinali dal Palangarano all'ex Eurobrico, la Pedemontana dispone di una struttura in grado di rispondere alle esigenze di un momento molto delicato della campagna di vaccinazione in Veneto. Il centro di vaccinazione ha 14 linee, si può raggiungere fino a 4.000 vaccinazioni giornaliere e penso che rappresenterà uno dei principali hub a livello regionale proprio in tema di vaccinazioni. È un orgoglio per tutti noi, ma soprattutto di fronte alle polemiche che sono sorte anche nelle ultime settimane, la testimonianza di ieri è che il sistema sanitario regionale funziona e grazie a Dio la sanità è gestita a livello regionale e non a livello statale. Veneti e bassanesi hanno risposto immediatamente alla chiamata della sanità. I dati stanno migliorando in maniera notevole, non abbiamo più focolai all'interno delle case di riposo piuttosto che all'interno degli ospedali, ma soprattutto vediamo che i veneti stanno rispondendo in massa alle vaccinazioni. Il sistema sta funzionando a pieno regime, non ci sono difficoltà nelle prenotazioni e anche le vaccinazioni vengono fatte nel giro di pochi minuti, quindi una macchina rodata che sta andando veramente alla grande.